Unicurata terra! Sono ferito! Umogeni, occhio! E continuamente parlo! Unicurata terra pochina Sì, non è vero. Vediamo se gli piace, forza! Bomba innescata, attenzione! Quel bastardo sta raggiù! Bomba innescata, attenzione! Un uniforme in meno! Morto! Perché non respirate un po' di fu... Non vedo un calzo! Un uniforme in meno! Bersaglio con tutto! Quei turisti sono finiti, cazzo. Vediamo se ci riproveranno.